Di Salvatore Quasimodo, i soldati piangono di notte. Né la croce né l'infanzia bastano, il martello del Golgotha, l'angelica memoria, a schiantare la guerra. I soldati piangono di notte, prima di morire, sono forti, cadono ai piedi di parole imparate, sotto le armi della vita. Numeri amanti, soldati, anonimi scrosci di lacrime.